Ciao Hanno, ciao Salo, a destra Salo, quello che sta alle 10, salo Buona, buona Buona, buona Buona, buona Buona, buona Salo, torna Calmo solo, calmo solo, si Facile, Bruno, facile Muoviamo la scapolla, vale Scusate Scusate Guarda, guarda, guarda Scusate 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 No, no, tranquillo Gioca tranquillo Aspetta Seguilo, più seguilo Più sono tua Buona Buona Tano Pressing alto No, io e tu Pressing alto Ehi Buona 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 Bravo ci! Salma! Ehi! Do sta Dani? La! Bravo! Bravo! Bravo Dani! Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.